Il mio destino è restare solo. Papà! Papà! Non faccio altro che pensare a te e ti voglio ancora ritrarre. Io non disegno come gli altri. Loro disegnano ciò che vogliono che il mondo veda. Ma è un ideale. Io non disegno questo. Così reale, disegno ciò che vedo. Sono assai sola. Ora non mi vedo. Sei stato un errore. Per tutta la vita, io mi sono sentito una lunga. Fino a te, sono stata una stupida. Ho evidentemente frainteso quello che c'era tra me e lui. Mi dispiace? No. Io non voglio questo. Tommaso, sei stato tu per... E se ne arresto per sodomia. Distruggere un genio non ti farà diventare un genio. Tu non sarai mai... ...nemmeno la metà del uomo che è lui. Addestato delle emozioni in me... ...che non sapevo di avere. Fa tutto per me. Ora come ti sembra? Spaventato. Mi dispiace Leonardo, ma... Maestro, vi prego. Confuso. Tu sai fondere vita a qualsiasi cosa. L'hai fatto con me. Nessuno è fatto per restare solo. Nessuno è fatto per restare solo. Tu non mi guarderai mai come guardi lui. Tu mi hai dato le ali per volare via dalla strada. Non possiamo restare qui. Aiuto! Qualcuno mi aiuti, mi prego! Aiuto! Io non posso andarmene. Cosa? Chi sei tu, Leonardo? Se non puoi essere un artista. Chi sono se non posso essere un artista? Siete il più famoso artista di corte. Perché questo posto è così vuoto? Scusa se ti ho interrotto. Disse che avrei distrutto tutto quello che amo. L'ambizione è finita per distruggere l'uomo che io amo. E quindi mi hai abbandonato? È finita.